Che cazzo è? Ciao piccola, troppo sono da te È un'ora che ti aspetto, cazzo! Stai calma, oh! Ho visto cento euro per terra e sono andato a comprare subito un bel regalo Ah, è per quello che ci sta mettendo così tanto E dimmi che sono curiosa, cosa ne hai comprato, amore mio? Lei ti do un indizio, è bianca, piccolissima, che sembra polvere, vediamo se indovini Ma che cazzo, ma che cazzo è? La mamma, la nanna, la bamba Ma che cazzo, ma sei idiota? No, sono sempre stato Spinelli Sono abilita Ma come sei una maledittima? Adesso basta, mi hai rotto, provato del cazzo, ciao Si? Pronto? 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 Ma che guarda, sto qua Devo, devo star male per un minorato Ma la fanculo Ciao Ciao